Questi nostri contenuti chiedono tanto lavoro. Motivaci, iscriviti. Grazie. Poche cose come la poesia mostrano gli enigmi interiori di una poetessa. Viene addirittura da pensare che non sia stata scritta da una persona, umana, donna, uomo. Una poeta sembra non dover avere una biografia o una vita fisica. Tanto più questo accade se si legge Amelia Rosselli, che invece una biografia ce l'ha. È figlia di Carlo, nipote di Nello Rosselli, martiri dell'antifascismo. Uccisi in Francia, dove si trovavano in esilio, da scherani, scagnozzi e assassini, mandati da un regime assassino. È una parola di sua madre, sentita da bambina. assassinato, a dare l'inizio alle sue visioni. A figure, all'inizio buone e poi via via sempre meno buone. Via via sempre più aggressive e via via sempre più vigliacche. Via via, figure, andate via. In quel periodo comincia, complice anche l'origine ebrea, la fuga, il lungo peregrinare, la vita apolide dei rifugiati, fino a tanti anni dopo, alla morte dolorosa della madre, motivo per cui Amelia viene affidata alla nonna di Firenze. A vent'anni va a Roma. L'italiano è la sua terza lingua. Scrive anche in francese e anche in inglese. Basaglia, dottore dei Matti, ancora non aveva fatto la sua legge quando, per fermare le sue visioni sempre più presenti, le venne praticato l'elettroshock. Che, peraltro, non fermò le spie della CIA e gli altri paranoici spioni che la seguivano a fasi alterne. Suo padre era stato del resto spiato per anni. Molto più che le sue visioni, Amelia è la sua poesia, la sua poesia in ritmo, la sua poesia spartito, la sua poesia in musica. E poi eccola, con gli amici e gli amori e i sostenitori, il cugino Alberto Moravia, Pasolini, Braibanti, Carmelo Bene, Guttuso, Scotellaro, Andrea Zanzotto e tanti, tanti altri del bel mondo dell'intelligenza romano e non solo. Poetessa dell'Apsus, come la chiamava Pasolini, ladra delle lingue italiane, come la dice Renzo Paris nel suo libro Miss Rosselli. Ed è con il finire della poesia che finisce tutto e Amelia vola giù, sul selciato. Una morte drammatica, almeno quanto la sua vita, anche se leggendo le sue poesie, si ha l'idea di un dramma lucido, di un dramma che in qualche modo la poesia riesce a cavalcare. Tu non vivi tra queste piante che si attorcigliano attorno a questo mio piede senza vasi e non hai nella tua linea alcuna canzone per questi miei versi sterili ora che tu non avvicini le tue labbra strette a questo mio corpo ombrato. Tu non appari a chierire il mistero della tua non presenza. Tu non stimoli i fiori in corona attorno al mio polso rotto perché non posso tenerti vicino. La luna ha anch'essa un pendio misericordioso, ma tu non agganci stretti fili alla mia mano che tanto lontana non può sollevare i pesi della tua testa rotta dai singulti. Temo di fare con la mia presenza a scempio delle occasioni ora che tu non rinverdisci l'orizzonte. Temo di apparire strana, confusa a belare quest'incomprensione. Temo di stendere pagine vuote sul tuo piede scarlatto. Non ho altro sorso dalle tue arse labbra che questo mio impio mistero, noia del giorno spaccato in mille schegge. Di sollievo in sollievo le strisce bianche le carte bianche un sollievo di passaggio in passaggio una bicicletta nuova con la candeggina che spruzza il cimitero di sollievo in sollievo con la giacca bianca che sporge marroncino sull'abisso credenza tatuaggi e telefono in fila mentre aspettando l'onorevole Rivolini mi sbottonavo di casa in casa telegrafo una bicicletta in più per favore se potete in qualche modo spingere di sollievo in sollievo spingete la mia bicicletta gialla il mio fumare transitivi di sollievo in sollievo tutte le carte sperse per terra o sul tavolo lisce per credere che il futuro mi aspetta che mi aspetti il futuro che mi aspetti che mi aspetti il futuro biblico nella sua grandezza una sorte contorta non l'ho trovata facendo il giro delle macellerie le tue acquerelle scomponevano la mia mente loquace per l'invernizio con lo scompiglio della primavera nave in tormenta io scalinavo ancora per le giostre colorate con astuzia il tuo il mio tesoro affogato il pennello dolcemente vibrava nella modestia di un tugurio scomposto per l'inverno che fu una crudeltà continua un tuo dormire nascosto dalle mie preghiere uno scostarsi dalla ferrovia che spesso invece si accostava al mio capo reclino quando vera luce e la luce scomponendosi in parti uguali evolse economiche colorazioni sulla carta del ferroviere pallido estenuato iracondo stornavi rondinelle mentre io dipingevo ugualmente innamorata della natura e del mio bisogno facce appese bronzi al muro facce di bronzo santi appesi al muro in una camera solitaria in affitto per quattro giorni aspetto una camera povera sovraccarica di fiori di plastica e leoni alla porta un mare trombante e un paese grossolano verdi porte all'aperto dietro la strada nuova i monti inosservabili la luce è un diadema le colline poi sono verdi cavalli il galoppo un imbroglio uno stratagemma per perdersi fa caldo ancora e il cielo è macchiato di tombe oscure tutto il mondo è vedovo se è vero che tu cammini ancora tutto il mondo è vedovo se è vero tutto il mondo è vero se è vero che tu cammini ancora tutto il mondo è vedovo se tu non muori tutto il mondo è mio se è vero che tu non sei vivo ma solo una lanterna per i miei occhi obliqui. Cieca rimasi dalla tua nascita e l'importanza del nuovo giorno non è che notte per la tua distanza. Cieca sono che tu cammini ancora, cieca sono che tu cammini e il mondo è vedovo e il mondo è cieco se tu cammini ancora, aggrappato ai miei occhi celestiali. I fiori vengono in dono e poi si dilatano. Una sorveglianza acuta li silenzia, non stancarsi mai dei doni. Il mondo è un dente strappato. Non chiedetemi perché io oggi abbia tanti anni, la pioggia è sterile. Puntando ai semi distrutti eri l'unione appassita che cercavo. Rubare il cuore d'un altro per poi servirsene. La speranza è un danno, forse definitivo. Le monete risuonano crude nel marmo della mano. Convincevo il mostro ad appartarsi nelle stanze pulite di un albergo immaginario. Erano nei boschi piccole, vipere, imbalsamate. Mi truccai a prete della poesia, ma ero morta alla vita. Le viscere che si perdono in un tafferuglio. Ne muori spazzato via dalla scienza. Il mondo è sottile e piano. Pochi elefanti vi girano. Ottusi. Una rosa di candidati al trono. Un inconsistente bagaglio di pene. Un tranviere che scuote intelligentemente la testa. Il risultato. No, I did not love you. I see this clear again. Or think I do. Find my heart fundamentally could, yet. It was before a stone of it. Begging to aid you to come to the final point between us. And so again I part from you. And never must I seek again to find you helpless in my grasp. Nevermore shall I put the axe between us. Never shall I run to you, crying. See this music. Grazie. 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 Grazie.